E dopo un breve sbudellamento della mini TV, questa è la situazione. Praticamente, smanettando un poco con questi tre, sono riuscito a ottenere queste bellissime linee orizzontali. E quindi, se sono orizzontali, quelli che mancano sono le verticali, probabilmente. Ora ci sarebbe da andare a cercare qua dentro quale integrato si occupa del verticale e controllare quale sia il problema. E dopo non molto attente analisi, sono riuscito a beccare questo diodo in corto. Ora bisogna capire se è in corto perché è rotto oppure perché questo condensatore si è spalmato praticamente qua sopra. Ora dovrei provare a spostare. Non so se si vede. Questo condensatore qua va a sbattere su un piedino di questo diodo. Proviamo a tirarlo su. È possibile che era solo questo il problema? Ma vedremo. Difatti non sono più. Sul piede del condensatore suona, ma il diodo non è più in corto. Quindi era questo piedino che mandava in corto il diodo che c'è dietro. Siamo pronti, forse, per dare una prima accensione. Vediamo che niente tocchi a massa e contatto. E non si vede una minchia. Eppure qualcosa si vede, si vede, si vede. No, fa sempre lo stesso difetto. Possiamo provare, cacciavite di ceramica, a smanettare un po' di trimmer qua e là. E dopo aver trovato questo pezzo di stagno che girava allegramente per tutto il circuito, ho pensato di fare la misura più banale che dovevo fare all'inizio e non ho fatto, e cioè questa. Sull'alimentazione noi abbiamo 14 volt. Se mettiamo il radio 12 volt, ma se mettiamo TV e si accende in quello strano modo abbiamo almeno 5 volt. Quindi il problema è questa grandissima cacata cinese da 400 mA che non bastano. Quindi lo risolveremo con questo. Vediamo che riesce a fare la batteria, che è un pochino scarica.
Sempre meglio di quella cacata di caricatore. Qualcosa si vede? Bene, bene. Non andiamo a smanettare. EA Sports. It's in the game. Game after game after game. I realise now what is most important in my life. Football. Show me something more thrilling than a perfect volley. Tell me you've never dreamed the immaculate strike. Been part of that moment when an entire nation holds its breath. Questo è un test per il controllo dell'ascolto. Prova canale lato destro. Prova canale lato sinistro. Prova canale lato destrinistro. Prova canale lato sinestro. Prova canale lato sinestristro destro setrosestro. Prova canale lato destristro sinestro destristrestro stronistro. Aiuto, sto facendo un casino. Aspetta che ti aiuto io perché non ci stai capendo più una sega. Segnale in fase. Segnale in controfase. Cannello! Picchialo! Bene, direi che dopo questo test possiamo dire che questa piccola TV funziona abbastanza bene. Le regolazioni sono state fatte. Ovviamente non posso chiuderla ora definitivamente perché mi prenderei una legnata di alta tensione incredibile, quindi si sta spenta, non lo so, 2 giorni e poi verrà rimontata forse. Comunque ora passiamo a questo bellissimo, quanto vecchissimo, però funziona, questo PC che noi adesso andiamo a guardare le caratteristiche. Questo PC ha un i3 serie 4 o generazione 4 con 16 GB di RAM che per ora ci bastano, quindi proveremo a fare un upgrade di CPU e scheda video, che per ora abbiamo una scheda video che fa un po' schifo, scheda video che non ha più i driver aggiornati, eccola qua. Scheda video che è una GeForce GTX 760 che diciamo che sta la cavicchia, però non ha più i driver aggiornati per i programmi di montaggio, quindi non riescono a sfruttarlo, non la usano proprio quando fanno il rendering, usano solo la CPU e questo mi rallenta ancora di più, ovviamente perché essendo un i3 di quarta generazione, diciamo, uso ufficio va bene, ma cose un po' più spinte no. Quindi facciamo un sbarazzo generale del bancone e vediamo di mettere mano a questo PC. Ed eccoci qua, scheda video, questa è una MSI che ha visto giorni migliori, come si può intuire dal telaio piegato e dalla sporcizia che c'è in giro. Comunque è una 1050 Ti 4 GB di RAM. Diciamo che ormai sta diventando vintage pure questa, però dovrebbe svolgere il suo lavoro, la proviamo. Invece, cazzo di messa a fuoco. Invece per la serie facciamo le cose a cazzo di cane, io non avendo controllato minimamente il BIOS di questa scheda madre, andrò a mettere direttamente questa CPU da server, questo Xeon, come potete vedere, sperando che la vede subito. Se non la vede subito devo andare a modificare BIOS e fare un pochettino di magheggi che ovviamente dovrei fare con un altro computer, quindi devo vedere come attrezzarmi eventualmente con un portatile e se funziona questo programmatore EEPROM che
l'EEPROM dovrebbe essere questa qui, quindi si stacca, si mette nel programmatore e si mette la nuova BIOS o la BIOS modificata, perché la BIOS deve essere compatibile con i microcodici che vedono le CPU da server, come questa Xeon qua, perché di solito qua ci vanno i 3, i 5, i 7, eccetera eccetera, sempre di quarta generazione. Questo è compatibile comunque il socket col quarta generazione. E quindi andiamo a togliere il dissipatore. Stacchiamo prima io devo vedere buttare la regina con una mano sola. Dicevo, andiamo a staccare il dissipatore originale Intel, tra l'altro quello piccolo, che quindi non va bene sicuramente per lo Xeon, perché vogliamo che respiri bello fresco. Ovviamente con una mano sola non viene via perché è incollato peggio della merda in putrefazione. 1, 2, 3. Sì, sto cazzo. 1, 2, 3. Ole! Già, è bello secco. Questo tra l'altro non ce l'ho messo io, quindi non so nemmeno quanti anni che sta lì dentro. Però non è del tutto secco ancora, effettivamente. Diciamo che poteva andare, sempre per quello che è l'i3, che non scalda eccessivamente. Quindi ora andiamo a pulire tutto e poi vediamo di installare lo Xeon. E ovviamente, siccome siamo poveri come la merda e l'alcol isopropilico non ce lo possiamo permettere, verrà pulito tutto con questo, un bellissimo pulitore freni. Ora sì che abbiamo risciolto tutto lo schifo. Stuiatina con il fazzoletto. E dopo aver controllato e raddrizzato due piedini, ora proveremo a mettere il nostro bellissimo Xeon, che dovrebbe andare così. E voilà! Con la freccia da questo lato. E qua ci sono due piolini, quindi non si può sbagliare. Bene, siamo pronti a chiudere. Olè. Ora andiamo a cercare un dissipatore adeguato. E a questo punto, montate le staffe, non ci resta che mettere la pasta termica. Olè. Meglio abbondare. Una noce di burro. E ora cama tosca. E grazie al cazzo non funzionava, c'erano le staffe al contrario. Vabbè, riproviamo. Avrò forse esagerato? Probabilmente sì. Tra l'altro non sono nemmeno sicuro che vada montato così, però vabbè, appoggia. Bah, tanto si prova. Si deve montare la ventola e facciamo la prima accensione. E a questo punto, ventola montata, alimentatore messo, pulsante accensione, cavo abbiamo solamente VGA, monitor affascinante. Qua dobbiamo solamente metteremo questo bellissimo, senza sbagliare posto, cicaligno, che ci dirà eventuali errori bippando male.
accensione, 1, si è acceso da solo perché ho resettato il BIOS e probabilmente, vediamo se parte, partirà, non si vede una mazza, e si è spento, è ripartito, lo abbiamo sfasciato. Ah, che cazzo è successo? Presagio di sventura. Così si spegne. E non ci siamo neanche per il cazzo. E quindi molto probabilmente dobbiamo andare ad agire sul BIOS. Allora, intanto il montaggio del dissipatore non mi convinceva, l'ho rismontato e ho cambiato queste rondelle qua, che prima erano sotto la vite e sopra la staffa, adesso sono sotto la staffa, alzandolo di quel tanto giusto che queste viti qua riescono ad avvitarsi tutte, a destra e a sinistra, e le staffe stesse le ho rimontate con questa parte lunga verso l'interno da tutte e due le parti, e così che è montato giusto, perché adesso sì che è centrato perfettamente con il processore. Ed eccoci qua, tutto rimontato, e adesso, riflettendoci un attimo, quei beep di errore effettivamente sono l'errore che manca la scheda video. Perché manca la scheda video? Perché anche se qua abbiamo un'uscita VGA, il processore che abbiamo montato, che è da server, non ha una scheda video integrata, quindi per forza la dobbiamo mettere esterna, se no non vediamo niente. Quindi andiamo a montare la nostra bellissima 1050 Ti con la staffa addrizzata alla ben che meglio. Quindi scheda video montata, tutto un bello precario come piace a noi, cacciavite sotto la scheda di sostegno, adattatore HDMI VGA perché questa non ha uscite analogiche, e quindi diamo power. Succederà qualcosa? Eccolo! È partito. E la CPU è quella giusta. Bene, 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 bene. Colleghiamo tastiera e mouse e vediamo se parte. Seconda accensione. Non capisco perché non ha fatto il beep, probabilmente perché dobbiamo confermare il primo avviamento, e infatti F2, ok, F10, mouse funziona, farà il beep, no, e beh, il processore c'è, la RAM la vede. Prova a mettere l'hard disk. Hard disk messo, bello pasticciato come al solito. E power. Sta partendo. Sì, sta partendo.
Allora, proviamo a rifare il rendering del video precedente. Encoder hardware H264 NVENC, dovrebbe essere quello corretto per questa scheda video. Che sta facendo? Fallito. Sono riuscito a collegare il cavo di rete tiratissimo. Andiamo nel sito ufficiale e scarichiamo i driver originali. Facciamo quelli studio. Ok. 978 MB alla faccia del cactus. Beh, aspettiamo. L'infinito spacchettamento del driver Nvidia. Nel frattempo quelle ventole si sono fermate, non ho capito perché, o è troppo freddo o perché senza driver non riesce a gestire. Boh. Speriamo che non si squaglia nel frattempo. Questa è bella silenziosa, freschissima. Già si è ripreso la risoluzione ottimale. Ha finito? Boh, sembra di sì. Andiamo a vedere. Andiamo a vedere. Eccoli qua. Adesso siamo nel montaggio del primo video. Vediamo se riesco a usare la GPU. Dovrebbe essere esporta, configura. Già si è messo da solo questo. Individua. Trovato. Trovato. Ora l'ho trovato. E sta funzionando. Un minuto. Quando io con la CPU ci avevo messo mezz'ora, 40 minuti. E qua possiamo vedere come siamo passati da un dual core a un 8 core praticamente. Dovrebbero essere 4 core e 4 threads, come cazzo si dice. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Eccoli qua. Bene, qua possiamo avere una panoramica migliore dei dati. E infatti 4 core, 8 threads. Scheda madre, memoria DDR3 16 GB, scheda video 4 GB di memoria video DDR5. Facciamo un test della CPU. Andiamo a selezionare la referenza. Un i9 mi pare eccessivo. Qua un i5 generazione 7. Siamo sopra. Siamo superiori a un i5 generazione 7. L'ho rimesso provvisoriamente nel suo case di prima, ma diciamo che il coperchio non si chiude più. E quindi ne faremo a meno probabilmente. Il PC è stato upgradato correttamente. Spider-Man si legge il giornale. Qua possiamo vedere che la registrazione funziona bene. Speriamo di migliorare l'audio prossimamente. E niente, ci vediamo al prossimo video.